Dio fallito, Dio pesciolino fuor d'acqua, Giuda elettrificato, San Pietro dal pisellino piccolino, Gesù lavatrice, Gesù falegname, Dio lettiera per gatti, Dio serpentello, Madonna lucida labbra, Dio finanziere, Gesù carabiniere, Dio mendicante, Gesù mendicante, San Giuseppe menestrello, Dio pokemon, Dio calzolaio, Dio rusticcere, Gesù omuevola, Dio merda, madonna il posqualo, San Giovanni grillofante, ma FRAAAA! No, sono durissime, faccio io, ho un quarto in mano, Giuro, scendiamo, è arrivato, è un proiettile in bocca, Uè, sono vicino a Cosimo Fuas though lo utilizzino non è importante, che è molto sbagliato!